Bentornati a tutti sul canale. Oggi vi voglio parlare della realizzazione di uno scatto che vi ho mostrato qualche giorno fa e che ha visto protagonista il mio piccolo Matteo. Molti mi hanno chiesto, ma come si realizza uno scatto di questo tipo? Apparentemente, per i più profani, la fotografia macro è una materia abbastanza semplice, ma in realtà non è affatto così, perché entrano in gioco moltissime variabili che rendono uno scatto di questo tipo particolarmente difficile. Ma in generale mi verrebbe da dire che tutta la fotografia macro è abbastanza complessa. Ho deciso di utilizzare due luci a LED, piazzando una gelatina blu e una gelatina rossa in modo da poter avere un contrasto che desse più tridimensionalità all'immagine. Poi ho preso il mio 35-1/4 Zeiss, una delle lenti che assolutamente preferisco, ma non attaccata direttamente alla macchina, ma attaccata attraverso questo tubo di prolunga della Neewer, che mi ha dato la possibilità di avvicinarmi ancora di più al soggetto. Una delle variabili di questo scatto era sicuramente il fatto di avere un soggetto dinamico. Quando noi fotografiamo degli oggetti, quindi dei soggetti inanimati, abbiamo la possibilità di piazzarci con il cavalletto, muoverci con una piastra micrometrica e trovare il punto perfetto di fuoco. In questo caso ovviamente era impossibile, per quanto Matteo sia stato particolarmente diligente, era assolutamente impossibile riuscire a trovare un punto col cavalletto e tenerlo. Quindi ho preso una decisione un po' particolare, quella di utilizzare una raffica. Mi sono piazzato molto vicino a Matteo con una raffica particolarmente veloce, avanzando e retrocedendo in modo da riuscire ad avere 1, 2 o 3 scatti buoni, completamente a fuoco, nel punto che io avevo deciso che dovesse essere quello meglio rappresentato. Quello che mi interessava di più era mettere in risalto la trama dell'occhio, ed è incredibile come, anche spostandomi di pochissimi centimetri tra il primo e l'ultimo scatto, quelli veramente buoni erano davvero pochi ed era sempre uno solo a raffica. Però ovviamente poi ci possono essere delle variabili che rendono comunque lo scatto imperfetto. Dopo aver visionato in modo preliminare tutti gli scatti, li ho caricati su Lightroom e ho scelto quello perfetto. Come si può vedere non c'è una lavorazione estrema rispetto all'originale, se non un'enfatizzazione della trama attraverso il micro contrasto e una pulizia all'interno dell'occhio che ovviamente in una visione così macro va ad amplificare tutti i piccoli difetti interni. Spero che questo breve tutorial sia stato interessante. Io devo ringraziare il mio modello Matteo che è stato fantastico, ma devo ringraziare anche Andrea che mi ha aiutato con queste riprese. Se avete delle domande fatemele nei commenti e ci vediamo alla prossima puntata. Grazie!